Abbiamo giorni felici da ricordare. E più sei nella merda, più sembrano felici i giorni passati. Mentre speravo in un miracolo e ascoltavo il bip dei parametri vitali di Nairobi, ricordavo quei giorni, come la partita al monastero. Dipendiamoci, manca solo un minuto! Passalo, falla, diamoci dentro! Andiamo, Nairobi, passa! Non pensavo che i secondi prima di una rimessa laterale potessero essere così divertenti. Ehi, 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 che c'è? Basta, basta, voi li vedete, sta attento! Per favore! Zitti, zitti, state zitti! Ma come, manca solo un minuto e lo passate litigando? Stavo difendendo e mi ha strusciato con il pacco! Gli ha stretto i coglioni, l'ha visto, brutta porca! Mettetela, basta, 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 basta! Non toccarli più niente, va bene? Il prossimo è espulso! Forza, forza, forza! Andiamo? Regore! Fermi, fermi! Ora fanno botte! Lascia, non vediamo che succede! Rigore, rigore ed espulsione! Fuori! Buona fortuna! Non c'è segnale di ritorno! Hanno interrotto tutto! Che facciamo? No, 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 cazzo! Non c'è segnale di ritorno di ritorno di ritorno di ritorno di ritorno di ritorno! Ho un po' più in alto! Stai andando bene! Ora estrai il proiettile! Avanti! Ecco, così! Molto bene! Fa' attenzione! Così! Ecco fatto! Si chiama nostalgia! scoprire che alcuni momenti del passato che non avevi mai considerato felici lo erano